Oggi vediamo come creare e curare una fioriera da balcone come questa. È importante scegliere piante con gli stessi requisiti di cura. Infatti petuni e gerani vogliono acqua regolare e solle diretto. Scegli una fioriera abbastanza grande da contenere entrambe le piantine. Io ho scelto una fioriera giusta, ma è sempre meglio sceglierne una un po' più grande rispetto alle piantine. Riempi la fioriera a metà con il terriccio e inserisci le piante al suo interno. Ho tolto il vaso e ho fatto un po' di pressione in modo che le radici aderiscano bene al nuovo terreno. Fai la stessa cosa con la seconda pianta. Se vuoi puoi anche allentare un po' le radici alla base. Riempi tutti gli spazi vuoti con il terriccio e fai un po' di pressione. Se le piante sono molto folte come in questo caso, sposta le foglie per vedere dove c'è bisogno ancora di terriccio e inseriscene di nuovo facendo pressione. Considera che appena innaffi il livello del terreno scenderà giù. Quindi premi bene affinché entri tutto il terriccio di cui la pianta ha bisogno. La fioriera ha un fondo di raccolta dell'acqua. Quindi ogni volta che innaffi ricorda che l'acqua defluisce e si raccoglie all'interno di questo vassoio. Quindi elimina il vassoio, ma se hai un sottovaso classico farei la stessa operazione, e svuota l'acqua nel lavandino. Non ti resta che mettere la fioriera al sole e goderti i fiori colorati, ricordandoti di innaffiare quando il terreno si asciuga.